Sì, bubione, aspettiamo il passaggio Pasoio Atreti, Conca d'oro, MTB, Giro dei tre laghi Pasoio Atreti insieme Pasoio Atreti, Conca d'oro Pasoio Atreti conciughe Pasoio Atleti conciughe Ecco, questo è il terzo. Ale, forza, Ale. Ale, Ale, Ale. Ale, Ale, Ale. Ale, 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 Ale. 3 minuti, Pietro. 3 minuti. 3 minuti di ritardo. 3 minuti. 3 minuti. 3 minuti, Pietro. 3 minuti, Pietro. 3 minuti, Pietro. 5 minuti. Grazie a tutti.